Piacevole, per dindrindina, per... Posso osare di chiamarlo amore, forse. Mi sento mancare. Alzatevi in piedi, non mi vanno gli scherzi vulgari. È quello che voglio, così bisogna trattarvi. Nessuno di quegli idioti che avete conosciuto va mai baciata così, vero? Né Carlo, né Franco, né quello stupido Ashley. Per dindrindina, siete volgare e villano. Questo colloquio è durato anche troppo. Ho visto che brava.